Va Facondi! Il destro Facondi! E il gol di Paolo Facondi! Paolo Facondi! 38esimo del secondo tempo! Una volta sbaglia, due volte no! Paolo Facondi! 3 a 3! Quando mancano meno di due minuti alla fine di questa partita! Paolo Facondi! Rimetto in carreggiata la zero stile! Che partita ragazzi! Che partita!